E' carino questo. E' questo? E' questo si era. Abbiamo messo anche i colori a sottolineare in che cosa mangiano. Quindi gli erbivori che mangiano i vegetali hanno una fisarmonica verde, i carnivori che mangiano carne hanno una fisarmonica rossa e, da ultimo, gli onnivori che mangiano sia carne che vegetali hanno una fisarmonica rossa o verde. Grazie.